Ciao a tutti, amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche affettive per la prima metà di gennaio 2024 e per la prima lettura dell'anno abbiamo il Papa. Amici del cancro. Devo dire che quando c'è il Papa si parla di riunioni familiari, si parla di qualche cosa che viene ufficializzato, che viene portato alla luce. Di solito è un evento, una manifestazione o un momento, diciamo, dove si ritrova tanta gente e dove viene divulgato qualche tipo di verità, di conoscenza. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. E per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida e la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi, la vedete anche scritta qui, e ci sono anche i link al corso di tarocchi e alle previsioni per il 2024. Ok, andiamo a vedere, amici del cancro. Abbiamo un asso di bastoni, abbiamo l'eremita, un asso di pentacoli, quindi inizi, devo dire, 5 di coppe, abbiamo un cavaliere di spade, 9 di spade e 8 di coppe. Allora ragazzi, dicevo, tanti inizi la prima settimana di gennaio. Qui abbiamo un inizio che vi dirò con questo asso di bastoni potrebbe proprio essere di tipo passionale, magari un incontro intimo. Poi a un certo punto arriva l'eremita, ho voglia di stare da solo, non voglio vedere nessuno. E per qualcuno fa riferimento a un sentimento di solitudine. Sapete che ci si può sentire soli anche quando si è in mezzo a tanta gente, no? E poi abbiamo questo asso di pentacoli, come se ci fosse la voglia di iniziare qualcosa di concreto, però con questo 5 di coppe c'è anche la paura di pentirsi. Andiamo a vedere carta per carta. Partiamo da questo asso di bastoni. Abbiamo un 3 di pentacoli e un cavaliere di pentacoli. Scusate, un 3 di coppe, un cavaliere di pentacoli. Ho come la sensazione che qui potrebbe esserci stato un incontro, magari anche già alla fine di dicembre, e però qualcuno poi è come se avesse tirato indietro, o perlomeno è come se, sapete, le persone che tirano il sasso e poi nascondono la mano? Andiamo a vedere l'eremita. Vi ricordo che queste sono letture sugli affetti in generale, quindi può anche risuonare come una situazione familiare piuttosto che tra amici, piuttosto che di coppia. Io dico l'energia che sento, diciamo, più forte, poi voi cercate di adattare la lettura alla vostra realtà. Allora, qui abbiamo un 10 di coppe e un 4 di bastoni. Guardate, in un certo senso sento che l'eremita, diciamo, lo volete un po' voi, nel senso che in questa fase di solitudine trovate comunque un 10 di coppe, una sorta di serenità, di completezza. Quello che trovo strano
E questo 4 di bastoni al contrario, perché di solito parla di un qualche tipo di situazione in disequilibrio. Ho come questo messaggio da darvi: sto bene anche senza casa. Magari non avete una casa di proprietà e intorno a voi vi fanno pesare la cosa e non so, come questa sensazione. C'è una sorta di disequilibrio, ma nonostante tutto anche un compimento, un appagamento, una sensazione di pienezza. Tenete presente che quando c'è l'eremita si parla di un momento di ricerca interiore. Può anche essere che qualcuno abbia semplicemente voglia di stare con i propri familiari in questo periodo, perché comunque il 10 di coppe è una carta di famiglia. Andiamo a vedere l'asso di pentacoli. Abbiamo la ruota della fortuna e un 8 di pentacoli. Allora ragazzi, potrebbe essere una questione che riguarda un matrimonio, magari è il vostro, magari quello di questa nuova persona o di questa persona, insomma, che state frequentando. Vi dico così perché? Perché questo asso di pentacoli mi dice che voi vorreste qualche cosa di più. Certe persone addirittura vorrebbero o cambiare lavoro o trovare un lavoro o cambiare qualche cosa a livello giornaliero, come se aspettassero un colpo di fortuna. E ho come l'idea che qui probabilmente qualcuno tradisca e potreste essere voi questi, avete semplicemente voglia di togliervi da questa situazione, da questo matrimonio. Vi dico questo perché il 4 di bastoni è l'arcano minore in questo senso del Papa. Parla di legami che si interrompono. Ed è come se qualcuno qui volesse andarsene, volesse lasciare tutto, ma mancasse una questione pratica finanziaria. Andiamo a vedere il 5 di coppe, per quello probabilmente che avete paura di pentirvi. Abbiamo un 6 di coppe, il carro e l'8 di bastoni. Sì, guardate, con il carro credo che sia solo questione di capire da che parte andare, capire che tipo di direzione prendere. E che è come se ci volesse, se ci fosse non mi piace chiamarlo bisogno, una volontà di godersi di più magari l'altra persona o una determinata situazione nel giorno per giorno. Però è come se ci fosse un impedimento e vedendo qui il Papa mi viene a dire che può esserci qualche relazione già esistente da parte di uno dei due. Andiamo a vedere il Cavaliere di Spade. Abbiamo un Papa. Sapete, queste sì, possono essere relazioni effettivamente ancora esistenti, ma possono anche essere relazioni di tipo energetico, cioè magari la persona non frequenta più l'ex da mesi, ma il pensiero, magari per dei traumi che sono successi, il pensiero c'è ancora. Quello è un legame ancora esistente, anche se fisicamente non si vedono più, non si sentono più. A livello energetico è come se fossero ancora collegati da un filo. Allora abbiamo di nuovo il Papa, un Cavaliere di Spade e un 7 di Pentacoli. Ragazzi, qui devo dire che nella seconda settimana di gennaio l'energia cambia, c'è tanto movimento in più. Qui rivediamo il Papa, è come se finisse un tempo di attesa. Vi dico, questo Cavaliere di Spade, se proprio non avete nessuno e se questo era un incontro così sporadico, potrebbe essere una persona nuova, ma ho più la sensazione che sia un atteggiamento di velocità fondamentalmente, come se qualcuno qui ufficializzasse qualcosa, una propria verità. Fate attenzione perché per qualcuno ci potrebbe essere una sorta di fretta nel muoversi, nel prendere una decisione. E siccome qui avete il 9 di spade e qui il 5 di coppe, quindi avete
delle preoccupazioni che riguardano il passato, avete paura di pentirvi, di fare dei passi falsi, avete comunque dei pensieri che vi circolano, che non vi lasciano tranquilli per X ragioni. Andiamo a vedere questo 9 di spade. Asso di pentacoli che è qui. E 5 di coppe che è qui. Ho come la sensazione, ragazzi, che vi sfuggirà qualcosa dalle mani. Perché qui, con questo asso, avete la sensazione, cioè ho la sensazione di voler qualcosa di concreto, qualcosa di nuovo. Sia che la persona la conoscete già, sia che sia una persona nuova, ok? Però c'è voglia di qualche cosa che da vivere nella quotidianità e probabilmente con questo eremite in questo momento, o perlomeno nella prima settimana di gennaio, non succede ancora. Non è che stiate male perché comunque avete un 10 di coppe, vi sento completi, ma è come se voleste qualche cosa in più. Nella seconda settimana di gennaio cambiano i ritmi proprio, perché qui la vedo proprio più lenta, più riflessiva, mentre qui è più veloce. Diciamo che con questo papa qui è come se arrivasse una comunicazione, un'ufficializzazione, un qualche tipo di notizia, un qualche tipo di verità, anche un contratto potrebbe essere, come se venisse a galla. E da lì queste tre carte, ragazzi, qui sento che qualcuno perderà un'occasione. Quello di cui avevate paura, diciamo così, a furia di pensarci, a furia di dare energia a questa paura, potrebbe manifestarsi. Qui un'altra chiave di lettura è che abbiate talmente paura di ripetere certi errori del passato, di rimanerci male, di vivere il vuoto, di vivere la perdita, di insomma, che probabilmente qualcuno se ne andrà, cioè lascerà perdere la situazione o la persona. Sapete, ci sono delle persone che anche se le conosciamo da 2 minuti, qui abbiamo un 3 di pentacoli e il matto, anche se le conosciamo da 2 minuti, ci risuonano perché assomigliano tanto al mio ex, a quell'amico, a quell'amica, quel conoscente. È come se avessero dei modi di fare, il modo di parlare. Ci sono vari dettagli nella persona che avete davanti che vi ricordano qualcuno del passato. Ecco, in quel caso lì fatevi guidare dall'istinto, perché qui è un po' la stessa cosa, è come se si, diciamo, ripetessero o delle conoscenze o dei pensieri, c'è qualcosa che vi tormenta per quello che riguarda la situazione con questa persona e quello che avete già vissuto nel passato. E qui sento che fondamentalmente, ragazzi, andrete per altre vie, nel senso che l'otto di coppe è l'arcano minore dell'eremita, quindi è un po' come, ed è una carta di viaggio, anche qui avete una carta di viaggio, poi, no, qua, questa, vabbè, questo cos'è? Cavaliere di spade e cavaliere di spade, movimento ce n'è, anche viaggi appunto, perché abbiamo sia il carro che l'otto di coppe, e il 3, ah no, questo è di pentacoli, non di bastoni. Comunque ragazzi, il consiglio diciamo che vi vogliono dare le carte è di cercare una guida, di non essere troppo impulsivi. E la guida qui la rivedo anche un pochettino con il Papa, ok? Una guida spirituale che non è detto debba necessariamente essere una persona, può anche essere un libro, può essere un canale di YouTube, può essere qualsiasi cosa, però è come se avesse bisogno di lavorare sulla vostra introspezione, perché qui potranno esserci tanti pensieri, ma sono preoccupazioni legate al fatto che possa succedere di nuovo la cosa che è già successa. Quindi realmente non c'è motivo di preoccuparsi perché quella cosa lì non è successa. Ok? Quindi è un po' la parola preoccuparsi, l'ho anche detto già in un altro video e mi hanno anche commentato. È composta da due parole, preoccuparsi, cioè occuparsi prima. Ma se il problema non si sa se ci sarà, a cosa serve preoccuparsi? È giusto occuparsi di un problema, di un disguido, di un imprevisto nel momento in cui si presenta.
è inutile, diciamo, continuare a far lavorare il cervello su pensieri negativi, perché poi vi sentite nel vuoto, vi sentite come se vi mancasse qualche cosa. Allora, andiamo a vedere una carta degli angeli. Fai attenzione alle bandiere rosse. Ci sono segnali che ti mettono in guardia. Ragazzi, questo 4 di bastoni al contrario non è un caso. Questo cavaliere di denari al contrario neanche. Nel senso che comunque qui c'è stato un incontro, c'è un incontro, ma poi per qualche motivo, come vi dicevo, l'altra persona sta tirando indietro in questo periodo. E qui è come se ci fossero delle bandiere rosse. E vi dico, potrebbe venire fuori il fatto che l'altra persona magari ha già una relazione in piedi o sta uscendo da una relazione, insomma, non è completamente solo o sola. Andiamo a vedere un oracolo. Carta numero 32. Qui fa riferimento sia alla luna che allo specchio, come spettro. Sapete che lo specchio quando ci si guarda allo specchio, no, l'immagine che si vede riflessa non è esattamente la nostra, soprattutto se la guarda un'altra persona, è come se fosse un po' distorta. Quindi attenzione che l'immagine riflessa è sempre un po' distorta. Parla anche di osservare quello che dà fastidio negli altri, perché è quella roba lì che noi dentro di noi non abbiamo lavorato. Quindi è un po' la legge dello specchio, appunto. Parla anche di luci lunari e di, a me viene da dirvi, nei. Sapete i nei, proprio i nei, questi qui. E abbiamo carta numero 5. Ecco, questa carta, guardate, c'è scritto eremita e ce l'avete anche voi qui. Parla di espansione e di stabilità. Secondo me, grazie a questo lavoro di introspezione che andrete a fare. È una carta numero 3, quindi è una carta di crescita, è una carta di espansione. Anche qui c'è scritto espansione, tra l'altro. E c'è anche scritto stabilità. Andiamo a vedere. Ok, una fatina, gratitudine. Vi invitano a essere grati per tutto quello che avete già avuto. Guardate, noto che anche qui c'è un bel sole, il sole fa crescere. È un po' come se vi dicesse ringraziate la vostra essenza, perché io la carta del sole nei tarocchi la sento un po' come la propria essenza, il bambino interiore, la genuinità, la purezza. Amici del cancro, questo è quello che avevo per voi, spero che comunque la lettura vi sia stata utile, fatemelo sapere con un like, con un commento, se avete piacere potete iscrivervi, condividere il video, abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un inizio 2024 splendido, vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!